Il mondo è tuo. Il mondo è tuo. E tu sei del mondo. Sei libero, speriamo. Sei libero, ma hai dei limiti. Sei libero di credere in quello che vuoi, ma il tuo amico è libero di credere in quello che vuole, anche in niente. Sei libero di amare chi vuole, punto. Sei libero di non amare nessuno, se ce li riesci. Sei libero di essere amato, oppure no. Sei libero di giocare, e giocare, e giocare, e giocare. Sei libero di imparare, anche se a volte fa male. Sei libero di essere felice, ma non sarà facile. Sei libero di essere infelice, che di solito non è difficile. Però, anche se sembra strano, l'infelicità non è libero. Anzi, sei libero di essere libero, ma hai dei limiti. Però, se ti impegni con tutte le tue forze, potrai superare quei limiti. Perché il mondo è tuo. E tu sei del mondo. E tu sei del mondo. E tu sei del mondo. Grazie a tutti.